Maledetto, c'è davvero questa, che cazzo? Vabbè, vieni, ciao, ciao, ciao Ok, siamo qui con la terza puntata di Indovina la canzone Rock Come sempre ci sono 5 canzoni da indovinare un secondo alla volta E 10 secondi per rispondere A primo o secondo della prima canzone, via Green Day, Welcome to Paradise Giusto, ma è l'ultimo che partizze No, sono parole io ragazzi Io non so, mi sembra qualcosa tipo Green Day Ah, Green Day, in quel stile lì No, non so Green Day e Welcome to Paradise Giusto, 1 a 0 Non si parte bene, non si parte bene Non è un buon inizio Dai Sono tutte uguali queste Sono come le si decide l'altra volta Però non sono i Green Day No, non sono i Green Day Sono in difficoltà Io secondo me non la so Vabbè, 10 secondi non c'è niente di più rispetto ai 5 Quindi Già Spara a caso No, non la so Possiamo Il gruppo Sono i Green Day? Sì Ok, ok Sono i Green Day No, sono i Green Day Non è che mi conosco a tanti Sei stra-competitivo comunque Mi fannoci una mano Non lo sai niente Da competitivo con l'alperativo Esatto Allora, ve la dico Era No, era Welcome to Paradise The Green Day Seconda canzone Primo, secondo Via Possono essere i Flash Tipo No Eh sì, possono essere Però non lo so I don't know Fai due Sì, sì, fai due Ok No, non la conosco C'è una fra di prima Sono i Doors Non lo so No, non lo so Non la conosco Vai Ah, questa qua è Rolling Stones No, non la conosco Clash No, non la conosco Aspetta, no, no No, non la conosco Non ho idea No, sono i Così I Rolling Stones No, con lo stile di Doors O Rolling Stones Zero Ma neanche il gruppo Io ho già sentito Io ho già sentito la voce Però In questo momento Non collega Beh, ok Sono i Beatles Ma che Beatles Non sono io Non credo proprio Sono i Beatles Sì, brava Paul McCartney No Quando ho detto Si va Sono i The Who C'è di qua È giusto Però Neanche The Who Non è che accidenti Dopo gli c'è il titolo Ah E Non è The Who Can explain È simile Non lo so Allora Manca il soggetto You She I can't explain Who I can't explain You Infamia Infamia Non vale Non vale Dai No, no Facciamo 1-0 Questa è proprio Infamia Sì, sì Ok, allora Vestiamo 1-0 E andiamo Con la terza Terza canzone Via Ah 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 London Calling Dai Crash Madonna 2-0 Che arata Vabbè Che arata Eh, Roxanne The Police Sai che io devo sempre partire da 5 secondi in poi Clash Per favore London Calling Giusto Sì Ok, spedendo Ci sono gli altri 2 secondi e capisci cosa è Beh, tanto tu non lo capisci Vai, vai Non ce l'ho Vai con 5 La dedico a Ilveza Ilveza Il Marti Il Seba Ed è London Calling Dei Clash Giusto Sì 1-0 Ok, allora Andiamo con la quarta canzone Primo, secondo Via Good times, bad times Let's Zeppelin Giusto Siamo 2-1 Let's Zeppelin Cazzo Aspetta Le Zeppelin Good times, bad times Good times, bad times Eh, lo faccio io, vedate Ho detto io, grazie Anche quello del teo No, no Per favore Adesso Cioè, ci rubiamo Allora Allora Ok Tanto non ho sbagliato Le Zeppelin No, no, no No, no No, no Per me Non ce l'ho Non ce l'ho Tu non farmi vincere Tu ce la sai No, no No, no No, no No, no No, no No, no Io lo so Posso Good times, bad times No Lei è il tetto Giusto 2-0 Maledetto Maledetto Ce l'ho È il tetto Che cazzo Che cazzo Che cazzo 2-1 per Davide Ultima canzone Primo, secondo Via Che è? Non lo so Io non stavo guardando Bari dispari Bari dispari Bari dispari? Io ho messo Se sei onesto Ho messo la mano Sotto la tua Io ho messo qua No, ma io non stavo guardando Guardiamo Guardiamo Fatto il rilettatore C'è il bar Allora Il bar è stato chiaro Abbiamo rivisto La scena Davide ha premuto Prima il bottone Quindi prego La canzone È Denny California Dei redotti Di te E guarda che cos'è Cavolo Tu hai la testa bassa No, però È anche la strutta di mano Denny California Redotti Giusto 2-2 Che remonte È stata Una bella sfida Una bella sfida Vabbè C'è lo spareggio Spareggio era 1-2 3-3 Premio a fare play Potevo dire Le docce di Peppers Poi magari posso sbagliarmi Però tantissimo Iniziamo tutto 2-3 2-3 2-3 2-3 2-3 2-3 2-3 3-3 5-3 5-3 No, dai Non c'è Eh, dai L'ho cercato Un sacco 2-3 2-3 3-3 2-3 2-3 2-3 2-3 3-3 Difficile battermi Però è stato No Per aprire Un obellino Secondo me è stato un onore Aver esordito Con un maestro che indovina Una canzone dopo Una nota Quindi sì Mi sono divertito Veramente L'esergio che si Era tutta la brava di Max No, è stata È sempre bello È sempre bello È sempre in realtà Vincente Trevi colpi di scena Inaspettati Grande sfide Grande sfide È stato divertente Io ho fatto un po' l'infame Ma dai Alla fine È il suo preferito D'essere onesto Ok, allora vince Eugenio Grazie Vuoi dire qualcosa No, niente Era prevedibile Questa sconfitta Ah, con questo Grazie Vabbè È stata una bella partita Comunque Ci diamo la mano Beh, grazie per aver visto il video Lasciate un like E iscrivetevi Thanks